Eccoci. Eccoci qua, buonasera, buonasera a tutti. Buonasera a tutti, buonasera. Ciao Raffaele. Oggi Ciao Terry. abbiamo un ospite interessante che ci parlerà di una cosa che molte persone vivono, e io, diciamo, come terapeuta anche affronto. E qui abbiamo un esperto. Ma dai, ma davvero, un Ma esperto, mi sembra proprio così. un grossissimo cultore della materia. Anzitutto benvenuto, buonasera, grazie per aver accettato l'invito a Guido De Vincentis, un carissimo collega. Ciao Guido. Ciao Grazie Guido. grazie a voi dell'invito soprattutto. Vi Ma ci ringrazio. mancherebbe. Terry, lui è un mio conterraneo, lui è di Caserta, io di Napoli, quindi diciamo giochiamo in casa noi, eh? Perfetto, quindi siamo due contro una, io sono No, esterna. vabbè, due più una. Perfetto. Allora, ma anzitutto, stasera abbiamo questo gnatologo. Guido, ma che cos'è la gnatologia? Chi è lo gnatologo? A me la fanno sempre sta domanda. No, no, anche perché tutto sommato ha appunto una figura non molto chiara, non è una specializzazione accademica, tutto sommato, ma diciamo che generalmente è proprio la base dell'odontoiatria. Come funziona la bocca, quelle che sono le problematiche della bocca in tutte le branche dell'odontoiatria. Quindi a volte viene vista come una specializzazione a parte, invece diciamo che è un po' come il parmigiano, qualcosa che va bene dappertutto, perché in qualsiasi branca ovviamente bisogna capire il funzionamento della bocca. Questa è la cosa più importante. Bene, bellissima questa definizione. Lo gnatologo è come il parmigiano. Mi sembra. Ah, poi c'è che non piace il formaggio e quindi quello è più... Allora, come diceva Terry, stasera parleremo di un problema grossissimo nel senso che è molto diffuso nella popolazione. Chi è dentista come noi sa che per dire 8 pazienti su 10 che entrano nel nostro studio sono affetti da bruxismo, da serramento, digrignamento, poi magari ci spiegherai un po' tutte le piccolissime differenze o grandissime differenze, ora vedremo. E quindi ed è veramente una patologia molto diffusa nella popolazione, a volte sottovalutata, però tante volte invece al contrario abbiamo dei pazienti che con il loro bruxismo ci vivono male il sintomo, vivono male anche tutte le cose che poi sono collegate al bruxismo. Per cui, Guido, portaci nel mondo del bruxismo. Che cos'è, come si manifesta, quali sono i sintomi più, a quali sintomi più facilmente è correlato, eccetera. Bene, sì, allora, innanzitutto, almeno da quello che è cambiato molto negli ultimi anni, perché Raffaele, a quando abbiamo cominciato a lavorare, era soprattutto una problematica odontoiatrica, perché avevamo una visione dentocentrica del problema. Oggi invece il bruxismo, anzi, oggi dobbiamo dire bruxismi, perché non è più il bruxismo, ma noi abbiamo un bruxismo della veglia e un bruxismo del sonno, che sono due comportamenti, non è una patologia, ma sono due comportamenti completamente differenti che vanno affrontati in maniera differente. Anzi, se proprio dobbiamo dire, è proprio il bruxismo della veglia quello che ci dà più problemi. Il bruxismo del sonno addirittura a volte può essere un fattore positivo, perché è spesso associato alle problematiche del sonno, quindi all'apnea, e quindi è la fase di risveglio che si può ovviamente cioè salvare da un non certo favorevole, e quindi il bruxismo diventa un episodio sicuramente positivo. È, come hai detto anche tu, molto frequente nella popolazione. Quello, quello diurno molto, in maniera molto più evidente, perché arriviamo circa al 25-30% dei pazienti che presentano un bruxismo diurno, però non ne sono a conoscenza, perché poi forse la cosa più difficile è quella di dire come riusciamo a fare diagnosi di un bruxismo, perché generalmente il paziente generalmente non è consapevole di avere, di bruxare, di fare delle contrazioni muscolari, perché anche il bruxare a volte noi siamo portati a pensare al discorso di dover stringere i denti. Un'altra particolarità è che il bruxismo è anche senza denti a contatto,
e quindi lì è ancora più difficile per il paziente essere cosciente di quello che fa. Il paziente può avere delle contrazioni fasiche, muscolari, però lui non se ne accorge. Già quello notturno, generalmente se c'è un partner all'anamnesi ci può dire che durante la notte fa rumore, e quindi questo è un elemento che può portare verso a pensare che il paziente possa essere quindi un paziente bruxista. Quando parliamo del bruxismo della veglia, questo spesso è senza denti di contatto e quindi difficilmente il paziente riesce a rendersene conto. Può capitare a volte, specialmente nell'ambiente di lavoro, che il collega possa dire qualcosa, che per esempio di lavoro al computer, vedere che ci sono delle contrazioni muscolari del volto e quindi chiedere la domanda: ma perché fai sempre così? E quindi questo ti mette sull'avviso di andare a fare degli accertamenti, di chiedere un comportamento che ti risulta abbastanza strano, e quindi chiedere delucidazioni e poi di conseguenza anche. Ed è proprio poi sul bruxismo della veglia, quindi quello diurno, dove l'eziologia è soprattutto comportamentale. L'eziologia ha proprio nelle emozioni, nella psiche, la sua causa principale. Ecco per cui diventa fondamentale l'aiuto psicologico proprio nel cercare di risolvere questo problema. A poco vengono, diciamo, le terapie che si usavamo una volta, il cosiddetto BITE, in situazioni del genere non è lo strumento terapeutico idoneo, perché stiamo parlando di bruxismo della veglia, in cui i denti non vengono a contatto, per cui diciamo la nostra pratica odontoiatrica risulta abbastanza limitata. Noi generalmente eravamo proiettati a valutare il tutto sull'occlusione. Il dente è il nostro mondo, l'occlusione è la nostra funzione. Questo almeno penso quando ci siamo laureati era quella che ci avevano detto. Oggi invece ci troviamo ad affrontare un campo completamente differente, dove generalmente l'approccio deve essere interdisciplinare e quindi anche la terapia in quanto tale prevede più professionisti partecipano alla soluzione del caso, quindi alla terapia. Certo. Guido, ma una persona, diciamo sì, un paziente, come può capire e, diciamo così, farsi un'autodiagnosi di bruxismo? Cioè, come può pensare che lui è portato a stringere i denti e che questo fatto gli sta provocando delle problematiche? Quali sono i segni iniziali che può cogliere nella propria bocca? Allora, diciamo che alcuni dei segni, parlando del bruxismo come si intendeva una volta, l'usura dentale era quello che spesso metteva il paziente davanti a un'evidenza che lo portava da rivolgersi al dentista. Vedere che i denti si consumavano era un qualcosa ovviamente di anomalo, cosa che invece non lo era anni or sono, quando mangiavamo cibi ben più duri, mangiavamo radici, mangiavamo carne cruda, bulbi. Oggi invece mangiamo pappine, tutta roba già predigerita. Come si dice quando eravamo cacciatori raccoglitori, insomma. Esatto. Oggi invece quando vengono in studio ti chiedono i denti con le punte, bianchi e con le punte, quindi andiamo contro la normale fisiologia. E quindi quello prima era sicuramente un muoversi secondo il quale il paziente guardandosi notava un'alterazione. Ovviamente c'è anche il dolore, che è uno degli eventi, delle conseguenze che ci possono essere. Fastidi appunto all'articolazione temporomandibolare, quindi clic clac, perché sono sempre conseguenze di iperattività muscolare. Quindi questo generalmente sono problemi di cervicalgia che possono portare il paziente, dopo aver fatto un iter ben più ampio ed essere andato da vari professionisti, rivolgersi anche al dentista, perché non si riesce a venire fuori da quella cefalea muscolotensiva, da quella cervicalgia, quel problema tipo acufene, o comunque che coinvolge organi di competenza anche dell'otorino laringoiatra. E quindi dopo aver fatto, come dico io, il giro delle 7 chiese,
certo punto vengono anche da noi e poi sta a noi cercare di capire qual è la causa. Certo, io volevo dire una cosa, che dal punto di vista psicologico, no, se vogliamo, la mandibola è simbolicamente legata all'aggressività, no? E quindi questo sta a significare che molto spesso si trattiene qualcosa, no? E quindi attraverso la mandibola diciamo, si evita tutta una serie di situazioni che sarebbero poi alcune volte problematiche, come la rabbia può portare a un digrignamento. E serrare quindi i denti è un atto di difesa o di trattenimento. Quindi che cosa spesso succede dal punto di vista psicologico? Che il bruxismo può essere l'espressione di una difficoltà a esprimere un conflitto, come hai detto tu Guido, anche emozioni trattenute, una tendenza a compiacere, per cui io compiaccio, però è una situazione che mi crea tensione e disagio e quindi i denti diventano oggetto di scarico tensionale e anche la paura di uno scontro. Ma quello che mi è capitato in alcuni casi, il non voler affrontare delle situazioni passate che però poi riaffiorano inconsciamente e c'è uno scarico a livello dei denti. Allora volevo solamente dire appunto questo, che il gnatologo appunto protegge i denti, cerca di riequilibrare la funzione dentaria, eccetera, eccetera. E lo psicologo, collaborando appunto con il gnatologo, lavora su delle cause profonde, quindi lo stress, l'ansia, la gestione emotiva e tutto il resto. Era proprio per agganciarmi a quello che hai detto tu, Guido, sulla multidisciplinarità che oggi va affrontata. È una di quelle patologie dove classicamente deve lavorare più di un professionista, Certo, diciamo, ognuno il proprio campo di competenza, per carità, però sicuramente è una di di certo. quelle patologie dove, diciamo così, trasversali, no? Dove si affacciano vari specialisti, quindi ci dovrà lavorare l'odontoiatra perché naturalmente i denti, si parla di denti, quindi è chiaro che bisogna pure proteggerli sti denti, no Guido? Quindi che facciamo? Aspettiamo che si consumano tutti? No, cioè, li proteggiamo. Però bisogna anche avere l'aiuto degli specialisti tipo quelli come Terry, quindi gli psi, ok? Gli psi. No, ma soprattutto, ripeto, proprio perché l'eziologia del bruxismo della veglia è tutta nei problemi attivi, ecco, e nella concentrazione. Per esempio, anche fare i lavori che ti portano un grosso stress, andare al lavoro dovendo affrontare un percorso che ti crea grosso stress, sono tutte situazioni che ovviamente aggravano il problema del bruxismo della veglia, e questi spesso e volentieri non sono di nostra pertinenza. Ecco, qui c'è bisogno dell'aiuto, perché la causa, l'eziologia del bruxismo della veglia è dovuta generalmente a problematiche affettive, problematiche emozionali, e quindi noi qui ci possiamo fare in bocca, anche perché, ripeto, non sempre, ecco, il bracing, chiamato bracing, quell'attività muscolare, di quella contrazione muscolare che porta a muovere i muscoli, ma la mandibola a volte rimane ferma, o il thrusting, dove la mandibola si muove ma i denti non si toccano, quindi i denti non sono a contatto, però noi abbiamo contrazioni che andare possono portarci dei problemi. Fermo restando, non dobbiamo scordare che invece a volte addirittura il bruxismo, al di là che è un sistema di scarico, e quindi ci è utile tutta la nostra attività, non siamo attivi, il serramento è quello che ti consente di fare a volte lo sprint, l'ultimo scatto, è un fatto positivo. È la sequenza, il numero delle contrazioni che poi può diventare ovviamente lesivo per l'organismo del paziente. Quindi generalmente
che anche durante la notte, dopo i 5-6 atti di contrazione, cominciava a parlare di bruxismo, ma viceversa prima viene considerato quasi fisiologico, e l'eccesso porta ovviamente poi ad avere delle conseguenze non desiderate. Allora, Guido, devo dirti che purtroppo il tuo audio non è proprio quello più perfetto possibile, perché ogni tanto non ti si sente. Esatto, è un po' a scatti un po' la cosa. Non so se hai un microfono a portata di mano oppure ti avvicini. Forse mi avvicino un po' di più. Ti avvicini un po' vicino, esatto, perché a volte va via l'audio, ma è proprio a scatti però la cosa, non ti preoccupare. È scomparso. Ora non ti si vede proprio più. Allora, O sarà tolta la telecamera momentaneamente. Avrà tolto la telecamera. Allora, quindi stiamo pian piano entrando nel mondo del bruxismo. Eccolo qua. Eccoci. Aspetta, gira il telefono. sto a testa sotto. Ok. No, sto a testa sotto, Devi così girare tutto al contrario. Perfetto. Ecco, Ok. perfetto. Così stai dritto. Ma l'audio è migliorato così? Mi sembra di sì, mi sembra di sì. Sembra. Vediamo, ora che parli. Mi hanno dotato di un auricolare, così vediamo se vado meglio. Perfetto, no, sembra che sia più fluido. Sembra che vada meglio. Esatto. Sì. Ok. Allora, Guido, Ok. come sintomatologia, secondo te, diciamo, è più pericolosa e più fastidiosa la sintomatologia del bruxismo diurno o di quello notturno? E tutte e due come in genere tendono a manifestarsi? Questo per dare un po' di indicazioni pratiche ai Sì. nostri ascoltatori. Allora, in linea principale, in linea generale, quello di cui dobbiamo fare più attenzione è il bruxismo diurno. Innanzitutto perché spesso, lo ripeto, il paziente ne è completamente inconscio, e anche se ha dei partner, questi non sempre si accorgono che ci sono delle eventuali contrazioni, parafunzioni, che dir si voglia. Ed anche perché è quello su quale bisogna lavorare di più, e quindi anche l'approccio è molto più lungo. Oggi, a tal proposito, al di là, esistono delle app che ti aiutano, ti mandano degli alert, e quindi ti mettono sull'avviso di valutare in quel momento com'è la tua contrazione muscolare, e quindi di poter fare una sorta di diario settimanale, mensile, per cercare di creare una terapia cognitivo-comportamentale che possa rendere il paziente conscio della sua situazione, e cercare di mettere in atto quei rimedi. Una volta si diceva: quando vedi che stringi i denti o c'hai i muscoli contratti, sbuffa. L'idea era quella: cerca di sbuffare più che puoi. All'inizio mi ricordo che si faceva il tutto con dei colori. Guarda un colore, quando ti accorgi, scegli un colore, per esempio il rosso, ogni volta che vedi il colore rosso, pensa come se hai i denti stretti, pensa se i muscoli sono contratti. Oggi invece ci vengono incontro delle app, c'è una Brooks app, per cui ti mandano l'alert ogni 20 minuti, e quindi tu già lì riesci a capire innanzitutto com'è la tua situazione, e anche il medico riesce a capire com'è la tua situazione, vedere a quanto risale lo stadio di riposo. Nelle 24 ore i muscoli, diciamo, non entrano in contrazione per quanto tempo, e quindi anche lì diventa anche più facile, più che fare una terapia, valutare la terapia, anche dal punto di vista psicologico. Ecco, un paziente che è in cura dallo psicologo ovviamente può valutare gli effetti confrontando ovviamente i risultati dell'app prima e dopo. Questo può essere Diciamo un biofeedback del XXI secolo. Prima i nostri biofeedback erano leggermente diversi, dalla respirazione ai movimenti, al controllo dei movimenti. Oggi ci sono le app anche per oggi questo. sì, questo è. Ma ecco perché stiamo entrando nella super specializzazione. Oggi ogni cosa certo. veramente si va a vedere il capello, e però poi dopo c'è sempre un ritorno indietro, vedi? Poi dopo però stiamo parlando di alcune patologie il cui approccio oggi è interdisciplinare. Cioè c'è bisogno della collaborazione di tutti. C'è grande specializzazione nell'andare a vedere col microscopio
la cosa più piccola che ci può essere, però poi c'è un ritorno indietro in cui ci deve essere un lavoro di equip, e quindi si ritorna forse più alla medicina di un'epoca precedente. Allora, Guido, noi Questo abbiamo credo. parlato della differenza fra il bruxismo notturno e quello diurno, però è pur vero che c'è una differenza fra il bruxismo, diciamo così, dell'adulto e quello del bambino, no? Che tante volte Certo. le mamme si allarmano tanto quando i propri figli tendono a bruxare, tendono a stringere, a stridere i denti ed è molto, a volte diventa anche molto fastidioso proprio da sentire per chi è vicino e questo fatto allarma molto diciamo così, la famiglia. A questo proposito, Milvia, che saluto, Milvia di Gioia, probabilmente ci sta sentendo da Londra, diciamo, è una mia carissima amica, non so se tu la conosci Guido perché comunque è una nostra collega. Dice qual è la nostra linea Certo. per il bruxismo dei bambini dove non collegato a disturbi respiratori? Allora, sì, sul bruxismo dei bambini forse si mischia un po' il tutto. Innanzitutto perché abbiamo un'epoca in cui il bambino è sottoposto a grossi stress perché abbiamo diciamo, il periodo della permuta dei denti e questo è un periodo in cui il bambino subisce parecchi stress, così come l'epoca a volte dei 5-6 anni è un periodo per il bambino in cui viene sottoposto al cambio quindi della dentatura permanente, lo sviluppo della volta plantare, c'è il cambio della deglutizione da infantile a fisiologica, c'è la scolarizzazione, spesso tutto questo crea un grosso caos nel bambino per cui spesso durante la notte appunto abbiamo questo episodio di bruxismo. Altrettanto però bisogna dire, laddove questo non è così preponderante, abbiamo proprio nella fase di permuta dei denti che a volte il bruxismo ci viene quasi in aiuto perché ci crea, ovviamente grazie all'usura dei denti, un corretto piano occlusale che ci è utile nel momento della permuta. Attraverso il bruxismo a volte il paziente cerca di regolarizzare un po' come, dico una cosa che non è ben capita dalle persone, ma è come se facessero le cosiddette piste di Planas. Si va a creare anche a volte con dei movimenti di lateralità, si va a riequilibrare un poco il suo piano occlusale. Fermo considerando che proprio verso i 6 anni noi abbiamo la permuta dei denti permanenti, per cui una corretta eruzione dei primi molari significa mettere le basi per quello che sarà la nostra occlusione. Ovviamente non dobbiamo dimenticare anche alcune patologie come gli ossiuri, cioè quei classici vermetti che si trovano nelle feci, spesso e volentieri a volte il bruxismo nei bambini è anche collegato a questa infezione di parassiti e quindi anche lì è il caso quindi a volte di allargare anche un po' le proprie vedute. Quindi, e poi diciamo che generalmente se il bruxismo non è legato a problematiche del sonno, perché anche nei bambini purtroppo abbiamo il problema delle apnee, se non è Certo. legato alle problematiche del sonno, il discorso poi diventa reversibile. Cioè è un qualcosa che da cui il bambino, superata la fase della permuta, ovviamente gli episodi tendono a ridursi e poi a scomparire. A proposito di questo, sempre dalla chat, Tiziana, anche Tiziana penso che conosce anche lei, sta nel nostro ambito, fra l'altro è tua concittadina perché è casertana anche lei, Ah, ti chiede l'apnea ovviamente. notturna è associata al bruxismo o viceversa, cioè nel senso che penso di interpretare, cioè, diciamo, ogni volta che ci sono diciamo, gli episodi di apnea c'è anche bruxismo o possono essere anche Sì, scollegati? generalmente possono essere, ma generalmente ci sono, anzi ci devono essere, ci sono e sono positivi. Cioè, in un paziente che ha il bruxismo del sonno, per esempio, ecco, noi odontoiatri il bite non dobbiamo metterlo, perché noi dobbiamo fare in modo che l'episodio di bruxismo ci sia, perché l'episodio di bruxismo nell'apnea del sonno significa cercare il risveglio e quindi è un fatto positivo. Il bruxismo del sonno è spesso associato al reflusso gastroesofageo. Ecco per cui durante la notte a volte la secchezza della bocca, un pH che diventa un po' più acido,
ovviamente scatena il bruxismo, sono collegati. E anche il discorso del reflusso, il fatto di avere il bruxismo ci può aiutare, perché col bruxismo noi aumentiamo il flusso salivare e andiamo a diluire l'acido e a cercare di innalzare un po' il nostro pH. Certo. Per cui diciamo che il bruxismo del sonno in linea generale per molti versi è un aspetto più positivo. Quello della veglia è quello che ha sicuramente maggiori problemi, ci dà maggiori problematiche, ecco, anche dal punto di Proprio. vista muscoloscheletrico. Bravo, proprio per la fisiologia della bocca che appunto la muscolatura, tutta la coordinazione del sistema bocca deve prevedere dei momenti di riposo, altrimenti perché i muscoli, diciamo, i nostri muscoli masticatori non sono fatti per essere contratti per tanto tempo, ma Sì, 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 è vero. al contrario, proprio come sono gli atti della masticazione per contrarsi e Sì, rilassarsi, sì, esatto. per potersi riposare praticamente. E allora, visto che ci abbiamo verso la fine, Guido, vogliamo parlare un po' di terapia? Cosa possiamo fare per il nostro paziente bruxista? Da dove lo affrontiamo praticamente? Allora, in linea generale, parlando del bruxismo della veglia, e lì è tutto terapia cognitivo-comportamentale. Dai, Quindi al di Terry. là del... No, no, perché io sono cognitivo-comportamentale e qui ha detto vai Terry. Vai, Sì, vai, sì, vai. no, ma penso, quindi Sì, certo. il paziente deve essere conscio del suo problema e quindi bisogna lavorare molto su questo. Ovviamente laddove ci dovesse essere anche un contatto dentale, noi come periodo, come terapia provvisoria, possiamo anche prevedere di mettere un bite, il cui scopo però è prevalentemente protettivo, non è terapeutico. Il mettere il bite, l'obiettivo è quello di proteggere momentaneamente i denti nel frattempo in cui si sta facendo la corretta terapia, e quindi cerchiamo di risolvere il problema più all'origine e noi cerchiamo di limitare gli effetti. Per quanto riguarda il bruxismo del sonno, qui eventualmente poi dobbiamo anche vedere, perché una delle cause del bruxismo del sonno possono essere, al di là delle cause alimentari. Ovviamente ci sono degli alimenti come la caffeina, l'alcol, come la taurina, che ovviamente stimolano il bruxismo, così come possiamo avere delle complicazioni dal punto di vista dei farmaci, soprattutto gli antidepressivi. Ci sono alcuni farmaci che in effetti stimolano stimolano la contrazione muscolare, altri antidepressivi invece ci aiutano a ridurre gli effetti della contrazione. Per cui da questo punto di vista, ecco, un paziente che è in cura con degli antidepressivi, ecco, valutare il tipo di antidepressivo e ovviamente consultare il professionista e quindi eventualmente, se è possibile, modificare la terapia. Ovviamente se ci sono le apnee nel bruxismo del sonno, beh, in questo caso bisognerà intervenire su questo, per esempio non mettendo un bite ma mettendo un MAND, cioè un avanzatore mandibolare, se è ritenuto opportuno, quindi cercare di allargare le vie aeree a livello retrolinguale. Altrimenti appunto correggere la xerostomia, correggere il riflusso gastroesofageo. Queste sono delle terapie che vanno fatte soprattutto se abbiamo il bruxismo del sonno. Questi ritengo che essere appunto, diciamo, gli approcci principali. Poi a volte si parla della tossina botulinica, beh, lì già siamo in uno stato più avanzato, per cui quella la rimanderei agli specialisti, laddove appunto abbiamo delle situazioni particolari, dove prima io sono sempre l'idea di intervenire nella maniera più conservativa possibile, per cui eventualmente intervenire con la tossina botulinica laddove ovviamente non siamo riusciti ad ottenere dei risultati. O se a volte il paziente c'è anche che per degli inestetismi, quale ipertrofia dei masseteri, quindi muscoli della masticazione asimmetrici più grandi o troppo gonfi sembrano, e allora in quel caso per motivi estetici cercare di avere quell'effetto miorilassante tramite la tossina botulinica.
Però su questo lascerei un po' correre, ecco, già un qualcosa un po' di troppo avanzato. Senti, è Quindi, sì. uno sguardo all'assetto posturale? Allora, qua mi tocchi nel profondo, ovviamente dal mio punto di vista, perché poi sai che qua ci sono varie scuole, quindi, dal mio punto di vista io dico Al di sempre là delle che scuole, Guido, c'è il paziente. no, è ovvio che un paziente che ha una serie di problematiche, io dico la prima cosa è come quando il ladro viene a casa, la prima cosa per capire il danno bisogna mettere a posto. E allora se riscontriamo che ci sono delle problematiche posturali, se ci sono delle problematiche funzionali, queste vanno sicuramente riequilibrate. Riequilibrare il sistema significa guadagnare energia, significa mandare input regolari e quindi probabilmente anche se il bruxismo è un fenomeno centrale, più lo mettiamo in ordine il nostro sistema e più gli input che arriveranno daranno meno interferenza e quindi anche se non in maniera primaria ma in maniera secondaria sicuramente ci danno una mano. E poi c'è la terapia psicologica, Terry. Certo, no, io vorrei dire a chi ci ascolta affetto da bruxismo, che una delle cose fondamentali da fare è imparare a esprimere ciò che si trattiene. E magari potete fare anche un piccolo esercizio, cioè ogni sera scrivere oggi cosa non ho detto oppure cosa mi ha fatto arrabbiare che ho trattenuto, perché questo poi andiamo anche a ridurre lo stato di stress, a tirare fuori ciò che alimenta il nostro malessere e così via, perché spesso il corpo esprime ciò che la bocca non dice. Quindi se noi di notte o di giorno noi stringiamo i denti, forse il giorno noi stiamo stringendo troppo anche la vita. E allora, se noi vogliamo proteggere i nostri denti e la nostra vita, forse dobbiamo imparare un po' a mollare qualcosa. È Quindi vero, è vero. mollare. Mica semplice. No, Sì, no, però è ma fondamentale. voglio aggiungere anche una cosa, i muscoli della masticazione e i muscoli mimici sono quelli più sensibili agli effetti psicosociali. Se noi abbiamo un problema e Certo, noi guardando il volto ce ne accorgiamo, non è che noi abbiamo un problema, la sera andiamo a dormire e ci fa male il ginocchio. No, noi abbiamo i muscoli del volto che sono sensibili al problema che abbiamo dentro. Quindi le problematiche affettive, psicosociali, ovviamente si scaricano sui muscoli del volto, soprattutto, molto meno sul resto del corpo. Infatti noi ci svegliamo la mattina tesi, col mal di testa, ma difficilmente perché abbiamo un problema al lavoro, abbiamo il problema al polpaccio, da questo certo, punto di vista. Ecco, certo. per cui Per cui il sono mollare. completamente d'accordo su quello che hai detto, assolutamente, Terry, confermo. Grazie, grazie. Bravo, hai detto di mattina ci svegliamo con mal di testa, la cefalea mattutina, e questo lo voglio dire proprio come affinché possa essere proprio un, diciamo così, patrimonio comune. La cefalea mattutina praticamente nel 100% dei casi è dovuto proprio a una intensa attività di bruxismo notturno. Per cui effettivamente già il sintomo che il paziente ci viene a raccontare con l'orario, no? Già ci indirizza molto verso la diagnosi e può essere usato anche per aumentare quella che è la consapevolezza nel paziente, perché questa è una di quelle patologie dove se non c'è l'aiuto attivo da parte del paziente Sì. non possiamo arrivare proprio a una, diciamo così, al massimo del risultato sperato. Questo è vero. Bene, Guido. Il tempo forse. Ma davvero, guarda, siamo arrivati alla fine in nulla, in nulla. Io ti ringrazio, Guido, ringrazio Terry Grazie. come sempre. Grazie Raffaele, grazie Guido, grazie ai nostri ascoltatori che ci ascoltano e ci seguono sempre e ne siamo contenti anche perché oggi abbiamo avuto Guido che ci ha dato tanti input veramente molto interessanti, spiegando
appunto cos'è il bruxismo, cosa fare, e ogni volta cerchiamo di darvi delle spiegazioni, degli input. Potete farci anche voi delle domande specifiche su cosa vorreste e noi siamo pronti a poterle eventualmente evadere. Sei d'accordo, Raffaele? Ma assolutamente, sto vedendo in chat che la dottoressa Silvia Michelini, psicologa anche lei, mi sa che qualche anno fa è stata anche nostra ospite in Quattro Chiacchiere. Dice l'osteopata agnatologo salva la vita addirittura, ragazzi. Quindi infatti ha proprio detto giusto. Quindi ringraziamo tutti. Ti ringrazio Grazie. tantissimo Guido per i tuoi input. I ringraziamenti sono soprattutto miei per l'invito e vi ringrazio, è stata veramente una bella esperienza. Io vi seguo su Facebook, infatti, devo dire la verità. E quindi sotto mi fa piacere che sono stato un protagonista, però ringrazio voi per l'invito, assolutamente. No, ma davvero il piacere nostro, Guido, grazie davvero, grazie veramente. Grazie. Alla prossima, dai. A voi, arrivederci, salve, ciao. Ciao a tutti. Ciao.